La violenza Non si presenta con il biglietto da visita Piacere sono la violenza Amo dei garbati Gentili Portafiori E sei la vita Tu non vai da nessuno Non sei niente senza dimesso Mi scherza E poi mi insulta Ma io sono talmente libera Da non esistere Sono talmente morta Da essere No No Adesso Ho finito No Ho finito Mi sono vista dentro Mi sono vista nei racconti Che le donne ci fanno Che le ragazze giovani Giuridico Raccogli questo pezzo Non ci voglio più pensare E mi chiedi com'è stato Com'è stato che ho potuto Sopportare per sei anni Le domande e le risposte Com'è stato che son vive Com'è stato che io spero Che c'è giusto a questo mondo Che giustizia me la devi Che c'è giusto a questo mondo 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 Grazie.